Dove te ne sei andato, amore mio? È troppo per me. Non ce la faccio a sopportarlo. Ho bisogno di te. Ho bisogno di te. Flora, amore mio, non piangere, non piangere. Flora, amore mio, questo è per te. Federico, sei tu. Sì, amore mio, sono io. Federico, amore. Sono pazza o tu sei qua? No, sì, sì, sei un po' pazza, ma io sono qua, sono qua, sì, sono qua. Lo sapevo che saresti venuto, lo sentivo che saresti tornato. Hai visto mia madre e i tuoi genitori? Mi siete visti? No, non ancora. Perché non sei tornato prima? Ti voglio dire una cosa. Io e ragazzi stiamo bene. Stiamo bene. E ti volevo chiedere come faccio a sentirti. Non essere così, chiacchierò, amore mio. Lasciami parlare, anche se solo per un poco, ok? Un pochissimo, sì. Parla tu, d'accordo. Va bene, ascolta una cosa, ascolta una cosa. Stai attenta. Ora mi puoi vedere, però non so se potrà accadere ancora. Verrò da te. No, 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 no. Verrò da te per vedere, per lasciarmi. No, Flora, no, no, ti prego. Tu devi amare. Tu devi continuare ad amare. Sì. Sì? Sì. Sì, sempre. Oltre tutte le parole, oltre tutti i momenti che abbiamo vissuto, oltre i corpi, oltre me e te, oltre tutto, l'unica, l'unica cosa che conta, credimi. E questo amore che noi due proviamo, non lo negare mai e non lo perderai. Mai, mai. Flora, credimi, da dove sono ti posso assicurare che la cosa più importante è l'amore. Sì. Sì. Mi credi? Mi prenderò cura dei tuoi fratelli. Per favore, sì. È quello che ti volevo chiedere, e loro hanno bisogno che tu stia bene. Sì. Perché io ho questo bene, loro hanno bisogno di te. Sì, mi farò forte per loro. Non li dovrai abbandonare. No, lo so che non lo farai. Non lo farò mai. Non li abbandonrò. Sì, lo so, ma vada che ci saranno momenti... Sì, sì, io arrivo. Ci saranno momenti difficili, perché... Amore, perché te ne sei andato? Perché ti giuro che l'ammazzerei. Flora, Flora, su, pensaci. Pensa questo. Il nostro amore è veramente indistruttibile. Quindi, prima o poi, vincere. Credimi. Ci sarà un finale felice. Io te lo prometto, Flora. Sì. Amore mio grande, ricordatelo sempre. Ci sarà un finale felice. Sì. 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 Ti credo. Un finale felice.